musica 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 oh che? ho capito, noi abbiamo un bar, mi devo preparare anche io si è fatto tanti ho capito ma ho finito, un minuto e ho finito un minuto e ho finito, un minuto e ho finito un minuto e ho finito, vai vai un minuto e finisco entri tu, ci vuole musica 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 amore, che fa? un minuto un minuto solo da un ouro da andare a questa volta un minuto amore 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 ma che stai esbonato eeeh un minuto eeeh a proposito di un minuto, se ti puoi anticipare di un minuto perchè nel frattempo mi hai cresciuto pure la bar musica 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 ma che fai, dormi? ma può essere mai che ogni volta che ti fai muncini io ti devo aspettare sempre tre ore a te è tardi, ti vuoi muovere chi sa dormi? levati pochi che nelle donne vivono musica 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 musica